chiamo Giuseppa, faccio la pasta, I macaroni col coniglio. 86-year-old Giuseppa lives in the hilltop town of Agira in Sicily. She's making macaroni with a tomato and rabbit sauce. Enza, her neighbour, is helping her, and Giuseppa's family are here to support her too. Mettano dorato pomodoro. Hanno dorato il pomodoro. Belle sono. Giuseppa starts by rinsing and quartering her fresh tomatoes. She was an agricultural worker doing a little bit of everything. Ha fatto tutti i lavori, pascolare mucche, pecore. Ha fatto anche, faceva il tempo, faceva la ricotta, faceva il formaggio, lavorava anche in campagna, raccoglieva il tempo i grani, quello che c'è seminato, diciamo. Alla volta abbastanza. Ho 85 anni, l'ho fatto l'indomani di Santo Natale e sono del 1937. The ladies add some water to the tomatoes and leave them to stew for 20 minutes. Mettiamo un po' di sale, Giuseppa. E ci mettiamo un pochino. Ecco, tieni. Tieni il coperchio, Giuseppa. Coperchio, così. Giuseppa prefers to use an earthenware pot for long, slow cooking. She chops up an onion and grates a carrot. She fries them in olive oil over a gentle heat. For her pasta, Giuseppa adds a good pinch of salt to her semola rimacinata flour. This beautiful glazed bowl is called a facili locally. Giuseppa adds an egg, and then Enza gradually adds a little bit of water at a time while Giuseppa forms the dough. Poco a poco ce la va a mettere. Un pochino? Sì, sì. Great-grandson 5-year-old Venturino wants to help. Voglio vedere come si fanno i maccaroni. Once the dough is smooth, it is left to rest for 30 minutes. Buono, non lo faccio muovere, no! No, va bene così. Va bene. Ora la mettiamo così e la mettiamo qua dentro. Enza drains the tomatoes. Giuseppa then puts them through a food mill. This leaves behind the pips and skin, and the result is a thick puree. Giuseppa puts the jointed rabbit into the onion mixture with several basil leaves. Traditionally, rabbits could be raised by housewives as a precious source of protein. Un poco aspetti che si frigge il coniglio, la cipolla e la carota e anche il basilico. She then pours in the pureed tomato. The rabbit has to cook for at least 2 hours over a low heat. Allora ora lo passiamo sulla stufa, lo mettiamo sulla stufa in modo che cuoce molto lentamente e la carne si assapora di più, viene più saporita e magari è il tempo di cuocersi la carne, il coniglio dentro. Questo è il segreto di una volta. Ora tutto il tempo possibile da poter cuocere lentamente. The
The ladies set up for a group pasta making session with the board between them. Allora iniziamo, questa è quella riposata una mezz'oretta prima e questa adesso è quella fatta ora, già pronta per fare i maccheroni. They're using some already relaxed dough they made earlier. Giuseppa and Enza make ropes with the dough before pinching off smaller pieces. They're using grass stalks to make their macaroni. The technique is to pinch the dough around the stalk and then roll it out with one or both hands, being careful not to press too hard. Venturino's task is to place the pasta on the tablecloth to dry a little. Come si chiama l'attrezzo che usa per fare i maccarruna? Questo si chiama il tavolone. Questo si chiama il fuso, che si fanno i maccheroni. È una erba che una volta la usavano anche per fare i cestini. Lungo, sì. Giuseppa checks the stew. It needs more cooking. Un altro pochino già si può usare. She and Enza have already made a batch. They add the macaroni to boiling salted water. Giuseppa adds a slug of olive oil. The pasta should cook for around 5 minutes. Come dici? Pronti? Sì, al momento siamo pronti e le mangiamo col sugo del coniglio. Così. Giuseppa checks for doneness before draining the macaroni. Hanno troppo poco però, perché sono freschi. I maccheroni. Mettiamo attente. Sì, certo. Faccio fare un po' così. Ecco così. It is only the tomato sauce which dresses the pasta. Brava sono. Certo. The meat is served separately. Un altro pochino, così. Ecco, Sì, sì. così. Ah, voglio. Prendiamo un po' di basilico, cominciamo a Un po' di basilico fresco, sì. The ladies add a few leaves of basil, and Venturino is ready to eat. This is aged pecorino cheese, but you can also use ricotta salata. Sediamoci. E mangiamo. Certo, dobbiamo mangiare. Ecco. Questa. Buon appetito! Buon appetito. Buon appetito! Il piccolo Benedino com'è? Buoni. Buona? Complimenti, Grazie. complimenti. Squisita. È buonissima anche, perché c'è il bello sapore della pasta. Ecco, vi posso assicurare che è un piatto squisito e da assaggiare veramente. Complimenti Giuseppa. Grazie. Buon appetito a tutti. Tune in next week when we visit 96-year-old Isolina, who makes gnocchi with pesto.